Ecco la fiera con la coda aguzza, che passa i monti e rompe i muri e l'armi. Ecco colei che tutto il mondo appuzza. Sì, cominciò lo mio duca a parlarmi, e accennolle che venisse a Proda, vicino al fin de passeggiati marmi. E quella sozza imagine di Froda sen venne, ed arrivò la testa e il busto, ma sulla riva non trasse la coda. La faccia sua era faccia d'uom giusto, tanto benigna avea di fuor la pelle, ed un serpente tutto l'altro fusto. Due branche avea, pilose infin l'ascelle, lo dosso e il petto, e ambedue le coste, dipinti avea di nodi e di rotelle, con più color sommesse e sopraposte, non fer mai drappi tartari né turchi, né fuor tai tele per aragne imposte. Come talvolta stanno a riva i burchi che parte sono in acqua e parte in terra, e come là, tra le tedeschi lurchi, lo bivero s'assetta a far sua guerra, così la fiera pessima si stava sull'orlo che di pietra il sabbion serra. Nel vano tutta sua coda guizzava, torcendo in su la venenosa forca che a guisa di scorpion la punta armava. Lo duca disse: «Or convien che si torca la nostra via un poco insino a quella bestia malvagia che colà si corca». Però scendemmo alla destra mammella e 10 passi femmo in sullo stremo per ben cessar l'arena e la fiammella. E quando noi a lei venuti semo, poco più oltre veggio in sull'arena gente seder propinqua al luogo scemo, quivi il maestro. «Acciò che tutta piena esperienza desto giron porti», mi disse, «va e vedi la lor mena. Li tuoi ragionamenti sian là corti. Mentre che torni, parlerò con questa che ne concede ai suoi omeri forti». Così, ancor su per la strema testa di quel settimo cerchio, tutto solo andai dove sedea la gente mesta. Per gli occhi fora scoppiava lor duolo, di qua di là soccorrien con le mani quando a vapori e quando al caldo suolo, non altrimenti fan d'estate i cani or col ceffo or col pie quando son morsi o da pulci o da mosche o da tafani. Poiché nel viso a certi gli occhi porsi, nei quali il doloroso fuoco casca, non ne conobbi alcun, ma io m'accorsi che dal collo a ciascun pendea una tasca ch'avea certo colore e certo segno, e quindi par che il loro occhio si pasca. E com'io riguardando tra lor vegno, in una borsa gialla vidi azzurro che d'un leone avea faccia e contegno. Poi, procedendo di mio sguardo il curro, vidine un'altra come sangue rossa, mostrando un'oca bianca più che burro. E un che d'una scrofa azzurra e grossa segnato avea lo suo sacchetto bianco, mi disse: «Che fai tu in questa fossa? Or te ne va! E perché se vivo anco, sappi che il mio vicin vitaliano sederà qui dal mio sinistro fianco.